È inutile, sa, quando arriva a quest'ora io devo mangiare Ah sì, capisci Pasquale, lei, la signora, quando arriva a quest'ora deve mangiare Lei? Eh sì, magari non ho fame, ma è tanta l'abitudine che devo mangiare lo stesso Noi invece, eh, a qualunque ore, mai, mai E poi sa, signor Felice, ancora non mi sono abituata alla vostra cucina Alla nostra cucina? Eh, come mi potete abituare Non siamo abituati neanche noi No, ma io dicevo a quella napoletana Sì, a quella napoletana Perché qui a Napoli cucinate tutto quanto con l'olio Mentre su da noi, nel nord, si fa tutto con il burro Tutto col burro Ah sì, sì Allora fate tutto col burro Tutto Noi invece no, facciamo tutto con l'olio Consumiamo da picciane d'olio Noi l'olio lo mettiamo persino solo in salata Con le macchie ce le facciamo con l'olio Ma no Vedi per esempio, queste sono macchie d'olio Mentre da loro in Piemonte le macchie se le fanno col burro Oh no, magari questo no Ma certo che ne consumiamo molto, ne? Pensi che mettiamo il burro persino nel caffè latte Ah no, noi nel caffè latte non mettiamo niente Nel latte, nel caffè Oh signor, non ci mettono niente Eh ma parliamo d'altro Ma perché il latte e il caffè non ti piace? Sì ma Preferiresti una bella tazza di cioccolata Con brioche, maritozzi Ma maritozzi Quante volte ti ho detto che una roba degli altri non si tocca Ma no, porcito, lasci stare Cosa vuole un bambino, no? Beh ma ci sono anche i grandi però Ma no, tieni caro, tieni va Grazie Papà vado a vedere, se puoi c'è ancora Don Ciacchino Vai piccolo, vai Sì Fatte venire un'indigestione, sa? E ingordo Lo scusi Oh ma per carità i ragazzi quando vedono la marmellata, sa? Poi diventano grandi Si fanno uomini e non la possono più vedere Infatti noi non la possiamo vedere Ma perché scappi sempre sotto il letto? Fai arrabbiare la tua mammina Non bisogna, sai? Oh E adesso buono, ne? Ah Don Felice Viglia signorina Mi raccomando quel manifesto, ne? Lasci fare a me, appena io vedrò il manifesto del... Grazie Hai Cosa ti chiesti? Hai una zanzara Ma morsicato Ma morsicato Una grossa zanzara Ma come mi dispiace Ridami l'unghia Anche a me mi dispiace Un morso terribile, sa portano la malattia Sono esanofe Grazie